Sono migliaia i friulani che pur essendosi vaccinati non riescono a scaricare il Green Pass, centinaia ogni giorno le mail e le telefonate che arrivano al Dipartimento di Prevenzione. Ecco come fare per risolvere la situazione. Sarà il Tribunale amministrativo del Friuli Venezia Giulia nella prima metà di settembre a decidere sul ricorso di oltre 150 sanitari che si oppongono all'obbligo vaccinale, sono soprattutto infermieri e operatori sociosanitari. Sgominata dalla polizia di Slovenia, Italia e Croazia una banda che trasportava illegalmente i migranti dalla Bosnia all'Italia. Per la prima volta sono state rese note anche le somme richieste, fino a 5.000 euro a viaggio. La Danieli di Butrio ha donato alla clinica pediatrica dell'ospedale di Udine un ecografo di ultima generazione, consentirà di avere diagnosi più precise in tempi più rapidi, grazie anche all'intelligenza artificiale. Ultimi frenetici giorni di mercato per l'Udinese, in vista dell'esordio in campionato contro la Juve, si concretizza lo scambio con il Torino tra Lianco e Becao, domani visite mediche per Success. Buonasera e bentrovati all'edizione del nostro telegiornale. In apertura i disguidi con il Green Pass. Il Dipartimento di Prevenzione di Udine riceve quotidianamente centinaia di mail e telefonate da parte di cittadini che hanno completato il ciclo vaccinale ma non riescono a scaricare il certificato verde. Il caso più comune è quello di chi, avendo avuto il Covid, si vede somministrata solo una dose, ma le situazioni sono le più disparate. Per fare chiarezza e dare indicazioni ai cittadini abbiamo interpellato la dirigente del Dipartimento di Prevenzione, Claudia Zuliani. Dottoressa Zuliani, sono tanti i friulani che non riescono a scaricare il Green Pass e così sono centinaia le telefonate che arrivano quotidianamente al Dipartimento per avere spiegazioni. Quali possono essere i problemi? I problemi che impediscono lo scarico del Green Pass possono essere molteplici. Andiamo da situazioni in cui ci sono degli errori materiali di inserimento del codice fiscale o del numero di telefono o dell'indirizzo email nella scheda della persona, a situazioni in cui la persona ha avuto l'infezione da Covid, per cui il ciclo vaccinale in questo caso si basa di una sola dose, ma al momento dell'inserimento non è stato apportata che il ciclo è completo e quindi si scarica un certificato dove risulta uno di due, quindi queste devono essere delle correzioni. A situazioni in cui la persona ha fatto una dose in regione e un'altra dose in un'altra regione, a casi in cui persona residente in regione ha fatto entrambe le dosi fuori regione e in questo caso noi non possiamo fare nulla, persona che si è vaccinata con dei vaccini non approvati dall'EIMA. Quindi è importante che la persona che non riceve, se ha la necessità di avere il Green Pass, che si attivi per tempo. Il consiglio è che le persone scrivano delle email mettendo nome e cognome, data di nascita, un numero telefonico, indicando qual è il problema. Devono avere pazienza perché una volta fatta l'email a noi servono 2 o 3 giorni, abbiamo delle persone che sono dedicate tutto il giorno a risolvere queste problematiche, ma noi riceviamo decine e decine di email ogni giorno in cui abbiamo appunto queste segnalazioni di impossibilità, difficoltà a scaricare il Green. Aumenta ancora il numero delle persone ricoverate nelle terapie Covid del Friuli Venezia Giulia, che salgono a 10. A quelle di ieri si aggiunge una paziente vaccinata solo in prima dose. Positivo un medico dell'azienda sanitaria e una persona rientrata dalla Macedonia del Nord. Su 5.186 tra tamponi molecolari e test rapidi antigenici eseguiti sono stati rilevati 68 nuovi contagi, tra cui 9 di migranti. Non si registrano decessi. Scendono a 26 ricoverati in altri reparti. Le persone in isolamento calano e sono 861. E sul fronte vaccinale i giovani stanno dando una lezione ai più anziani. In pochi giorni la fascia 12-19 anni ha già superato il 50% di adesioni. Commenta così il vicepresidente regionale Riccardo Riccardi l'andamento della campagna vaccinale in regione, sottolineando come i risultati del vaccino si vedano sul tasso di ospedalizzazione di questa nuova ondata di pandemia. L'andamento del contagio è chiaro, abbiamo tutti imparato che questa è una ruota, tu oggi ti trovi in una condizione di basso contagio e poi potresti a scapito di altri trovarti in una posizione alta vedendo quello che è oggi in alta ritornare in una posizione bassa, quindi bisogna essere pronti.
Chiaro, il contagio c'è, è più alto di quello dello scorso anno se paragonato al periodo che stiamo vivendo. Vediamo un plateau di questo contagio, perlomeno negli ultimi giorni, vediamo cosa succederà nei prossimi e soprattutto vediamo una dinamica di contagio diversa che ha una pressione ospedaliera sicuramente differente rispetto al passato, dove vediamo che insomma, il vaccino comunque fa la differenza. Sul fronte della vaccinazione aumenta la risposta della popolazione degli studenti del Friuli Venezia Giulia e a livello di popolazione ultra sessantenne questa risposta ancora non la vediamo. Noi dopo mesi e mesi di lavoro abbiamo le persone con oltre 60 anni che hanno aderito all'80%. In uno spazio molto inferiore la categoria 12-19 ha già superato il 53%, quindi i nostri giovani ci stanno dando una lezione. E c'è un ricorso al TAR che verrà discusso nelle prossime settimane per decidere se le sospensioni del personale sanitario del servizio pubblico sono legittime oppure no. Sarà il Tribunale amministrativo del Friuli Venezia Giulia nella prima metà di settembre a decidere sul ricorso di oltre 150 sanitari che si oppongono all'obbligo vaccinale. Nel dettaglio sono circa 110 tra medici e soprattutto infermieri e operatori sociosanitari quelli che hanno presentato ricorso nella SUGI, l'azienda sanitaria universitaria Giuliano Isontina, poco meno della metà in quella del Friuli centrale e poi ci sono dei ricorrenti anche nell'azienda del Friuli occidentale. I provvedimenti che vengono contestati sono quelli dei dipartimenti di prevenzione che fanno riferimento all'articolo 4 del decreto legge 22 del 1 aprile, convertito in legge il 28 maggio, il quale impone l'obbligo del vaccino alle professioni sanitarie e agli operatori delle professioni sanitarie che svolgono attività nelle strutture sanitarie, sociosanitarie e socioassistenziali pubbliche e private, nelle farmacie, nelle parafarmacie e negli studi professionali. Sempre nella legge si dice chiaramente che la vaccinazione costituisce il requisito essenziale per l'esercizio della professione e per lo svolgimento delle prestazioni lavorative rese dai soggetti obbligati. Va specificato che il provvedimento esonera dall'obbligo vaccinale i soggetti considerati a rischio e che presentano un certificato del proprio medico di medicina generale. È previsto anche l'affidamento ad altro incarico non a contatto col pubblico, mentre la sospensione del servizio arriva dopo la sospensione dall'ordine professionale di appartenenza. Secondo l'interpretazione dei ricorrenti, la norma sarebbe contraria al dettato costituzionale e alle norme europee e pertanto non dovrebbe essere applicata dalle aziende del Servizio Sanitario Nazionale. Una tesi contestata dalle aziende, le quali si costituiranno in giudizio per ottenere il rigetto del ricorso. Sull'obbligo del Green Pass nelle mense aziendali serve una legge chiara, così il presidente del gruppo Danieli, Gianpietro Benedetti, che nella prossima intervista spiega come ci si è organizzati a Butrio e aggiunge: chi non vuole vaccinarsi è libero di non farlo, ma non può infettare gli altri. Noi al momento abbiamo saltato questo tema da tempo, quindi non avevamo, quando non c'era il Green Pass, cosa abbiamo organizzato? Siccome i tecnici di officina sono circa 500 contro i 2500 degli uffici, i tecnici di officina vanno in mensa, ma la mensa è occupata per meno di un terzo, quindi il problema di contatti eccetera non ci sono, mentre abbiamo organizzato che verso metà mattinata passano attraverso gli uffici, abbiamo una selezione di 2, 3, 4 soluzioni, non lo so quanto, uno dice mangio questo, bene, poi a mezzogiorno passa e consegnano e quindi rimangono negli uffici che hanno dei distanziamenti eccetera, quindi questo problema non lo sentiamo, però posso condividere il concetto, come esprimeva l'assessore, che ci vuole una legge chiara su questo, perché il fatto pandemico non credo sia finito, diventerà in ottobre, novembre, credo, qui nessuno lo può dire, ma nella logica riprenderà. L'effetto sarà tanto inferiore quanto sarà più alto il numero dei vaccinati, questo ormai l'abbiamo capito tutti, e quindi se lei non intende vaccinarsi è un fatto suo, personale, a meno che non ci siano dei problemi di salute, questo è tutto un settore a parte, è un fatto personale ma che non gli dà il diritto di infettare gli altri o di creare dei problemi agli altri. Sgominata dalla polizia slovena in collaborazione con quelle italiana e croata, una banda che trasportava illegalmente migranti dalla Bosnia all'Italia. Per la prima volta sono state rese note anche le cifre che venivano chieste per il viaggio, 4-5 mila euro per ogni tratta dalla Bosnia all'Italia.
Dai 4-5 mila euro per il viaggio dalla Bosnia all'Italia e poco più di 300 euro per attraversare la Slovenia dalla Croazia all'Italia. Sono queste le cifre che un'organizzazione criminale di 6 persone chiedeva ai migranti che cercavano di entrare nell'Unione Europea. Le indagini sono state eseguite dal settore criminale del Dipartimento di Polizia di Capodistria e si sono concluse a inizio agosto. La notizia è stata però comunicata solo oggi. Sono stati arrestati un 31enne di Lubiana che insieme a un 33enne della Bosnia-Erzegovina era al vertice dell'organizzazione. 3 sloveni tra i 20 e i 21 anni che si occupavano del trasporto e un kosovaro di 43 anni, sempre portatore dei migranti ma residente in Italia. La perquisizione era scattata il 4 agosto e i 2 capi avevano precedenti specifici. Il bosniaco era stato condannato nel 2019 sempre per traffico di esseri umani in Slovenia. Nel corso dei controlli sono stati rintracciati cellulari, ora oggetto di indagine per capire se ci sono altre persone coinvolte, e anche della droga, seppur in modica quantità. Sono 3 gli episodi documentati dalle forze dell'ordine, uno concluso con un inseguimento su suolo italiano al termine del quale proprio uno dei componenti della banda, il 43enne kosovaro, era stato arrestato dalla squadra mobile della questura di Trieste. L'organizzazione criminale usava documenti falsi per noleggiare dei furgoni sul suolo sloveno. Complessivamente ai 6 sono stati contestati 17 ingressi illegali in Slovenia di migranti provenienti da Bangladesh, Iraq, Iran e Afghanistan. Il guadagno è stimato tra i 68.000 euro e gli 85.000 e, come detto, il trasporto costava dai 4 ai 5.000 euro dalla Bosnia e circa 350 euro dalla Croazia, ma è una stima per attraversare la Slovenia. I criminali fornivano anche vestiti, cibo e acqua per il viaggio. Picchia un connazionale con una bottiglia rompendogli il naso. Un cittadino pakistano di 28 anni irregolare ha tentato di fuggire quando sono arrivate le volanti, ma è stato bloccato ed è finito in manette per lesioni e resistenza. È successo un martedì pomeriggio a Udine nel Parco Martiri delle Foibe. Dopo la convalida dell'arresto, il GIP ha disposto per lui la misura cautelare del divieto di dimora a Udine. Gli è stato notificato il decreto di espulsione con ordine di abbandonare il territorio nazionale entro 7 giorni e lo hanno trovato sulla spiaggia di Grado con un tirapugni, una pistola finta e diverse dosi di marijuana pronte per lo spaccio. Così un giovane è ferito agli arresti durante i controlli eseguiti dai carabinieri nel giorno di Ferragosto. In 3 si aggiravano con fare sospetto tra gli ombrelloni sulla spiaggia di Grado. Uno di loro è stato arrestato dai carabinieri con l'accusa di detenzione di sostanze stupefacenti a fini di spaccio. È stato trovato in possesso di dosi di droga durante i controlli effettuati dai militari a Ferragosto. Durante la perquisizione i carabinieri hanno rinvenuto nello zaino della persona arrestata anche un tirapugni e una pistola a giocattolo priva del tappo rosso. Dovrà rispondere anche di porto abusivo di armi e di ricettazione. Il giovane, mentre veniva accompagnato in caserma, ha anche tentato di disfarsi di 9 dosi di marijuana già confezionate e pronte per essere cedute. Controlli più approfonditi hanno consentito di rinvenire nelle sue disponibilità anche 100 euro in contanti suddivisi in banconote di piccolo taglio e $210 americani, che da ulteriori accertamenti sono risultati essere stati asportati nel pomeriggio precedente in spiaggia a un bagnante. Il GIP di Gorizia ha convalidato l'arresto e imposto all'indagato l'obbligo di dimora nel comune di Gorizia e l'obbligo di firma giornaliero. Complessivamente il comando provinciale dei Carabinieri di Gorizia nel fine settimana di Ferragosto ha impiegato 129 pattuglie che hanno controllato 670 persone e 139 esercizi commerciali. I carabinieri della stazione di Maniago hanno tratto in arresto 2 persone per il reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti, una 29enne maniaghese e un coetaneo di origine dominicana. La droga veniva confezionata a San Vito al Tagliamento e la donna, insospettabile, la trasportava a Maniago per poi cederla a una clientela selezionata. Le operazioni hanno portato al sequestro di 35 grammi di cocaina, 1 chilo di sostanza da taglio, nonché bilancini di precisione e diverso materiale utilizzato per il confezionamento dello stupefacente. E dopo l'overdose di 2 ventenni che avevano partecipato a un evento musicale in Piancavallo alla vigilia di Ferragosto, il questore di Pordenone ha disposto la sospensione della licenza per gli organizzatori del picnic chilometro zero, non in regola con i requisiti per i pubblici spettacoli. Durante la manifestazione è avvenuto lo scambio di droga tra ragazzi. Stop fino alla fine della stagione estiva per le iniziative del picnic chilometro zero, dopo che alla vigilia di Ferragosto 2 ventenni pordenonesi erano finiti in overdose, ricoverati in terapia intensiva all'ospedale di Pordenone per un mix di sostanze stupefacenti, dopo aver passato la giornata in quota partecipando all'evento presso la baita dell'Agenzianella, il questore di Pordenone Marco Odorisio ha disposto la sospensione della licenza agli organizzatori della manifestazione per 20 giorni.
Il tutto in seguito agli approfondimenti della polizia, che hanno riscontrato la correlazione tra la festa in montagna e l'overdose dei due giovani, i quali, in compagnia di altri 3 loro amici, sabato 14 agosto avevano raggiunto la località montana e dopo aver assunto birra ai chioschetti si erano messi ad ascoltare musica techno con alcuni DJ che al momento si esibivano sul palco, assumendo in seguito cocaina e metanfetamina acquistata, dopo un passaparola, sul prato alla presenza di molte altre persone. Inoltre la società titolare della licenza temporanea, come emerso dalle indagini, non risulterebbe essere stata autorizzata l'occupazione del suolo pubblico con installazione di palco ed altre strutture, così come da una prima visione della documentazione agli atti non risulterebbe essere stato acquisito il vincolante parere della Commissione Comunale per la Vigilanza sui Pubblici Spettacoli. Ulteriori provvedimenti e sanzioni potrebbero essere adottati dalla Questura in seguito ad altre verifiche ancora in corso. Sui fatti di Piancavallo interviene il presidente di Confcommercio Pordenone Alberto Marchiori, che sottolinea come il comportamento degli organizzatori dell'evento abbia causato un danno d'immagine per la categoria e la località avianese. Loda l'operato della polizia e tira le orecchie agli organizzatori del picnic chilometro zero. Confcommercio Pordenone prende le distanze dall'evento di Piancavallo, che ha avuto conseguenze gravi per la salute di 2 giovani che hanno rischiato di morire dopo l'assunzione di droga. C'è voglia di recuperare da parte degli esercenti che hanno sofferto col lockdown eccetera, ma sicuramente questo non è il modo giusto per recuperare. Questo è il modo per arrecare danno a se stessi, alla propria azienda, alle persone e soprattutto un danno, gravissimo danno di immagine a una categoria e al luogo dove si sono svolti gli eventi. E con fatti di questo tipo noi, anziché favorire il turismo in quella realtà, arrechiamo danno. Per cui al questore d'Orisio e alle forze dell'ordine il nostro appoggio per questo rigore che è a tutela di tutta la categoria. Ancora cronaca, un colpo da 20.000 euro è stato messo a segno in un'abitazione per vacanze a Lignano. I malviventi hanno approfittato dell'assenza di una turista straniera penetrando nel suo alloggio per ferie da una porta-finestra che è stata scassinata. Hanno rubato abiti di marca, gioielli e soldi. La brutta sorpresa al rientro, quindi una chiamata al 112 per denunciare l'accaduto. E il titolare di un locale pubblico di Sappada è stato sanzionato per 400 euro per non aver verificato il possesso del Green Pass per alcuni clienti che stavano consumando seduti ai tavoli all'interno. Si tratta di uno dei pochi casi nell'ex provincia di Udine. Le sanzioni elevate, infatti, relativamente al corretto uso della certificazione verde a oggi sono meno di 10. È mancato a 64 anni Renato Brisinello, per lunghi anni stimato responsabile e funzionario del comando di polizia municipale di Pontebba ed ex UTI Canal del Ferro Valcanale. La notizia ha gettato grande sconforto nel Tarvisiano, tra ex colleghi, amici e semplici conoscenti. Innumerevoli le testimonianze d'affetto, le parole gentili, i ricordi a testimonianza dei ricordi che l'ispettore ha lasciato nelle persone che gli volevano bene. Ad annunciare la prematura scomparsa è stata la famiglia. Tra i saluti e i messaggi di cordoglio anche quello del sindaco di Pontebba Ivan Buzzi. Mandi, Renato, ha scritto il Primo Cittadino, sei stato un collaboratore sempre disponibile, appassionato del tuo e nostro bosco e del tuo lavoro. Anche durante la malattia pensavi ai tuoi boschi e al legname da tagliare. I funerali saranno celebrati domani, venerdì 20 agosto, alle 10:30 nella pieve di Santa Maria Maggiore a Pontebba, giungendo dall'ospedale di Tolmezzo. Ed è atteso per il prossimo fine settimana il grande controesodo di agosto. Si stima che sulla A4 e sulla A23 transiteranno oltre 20.000 vacanzieri italiani e stranieri di rientro dalle proprie ferie, ma il terzo weekend agostano generalmente vede il classico ricambio di turisti, fattore che genera un notevole flusso di mezzi sulle autostrade anche verso le spiagge e le città d'arte. Per questi motivi le direttrici Trieste, Venezia e Udine Palmanova sono osservate speciali. Complessivamente si stima un afflusso di 186.000 transiti nella sola giornata di sabato, il 4% in più rispetto al sabato di 2 anni fa. La circolazione dei mezzi pesanti sarà vietata dalle 8 alle 16 di sabato e dalle 7 alle 22 di domenica. E il gruppo Danieli di Butrio ha donato alla clinica pediatrica dell'ospedale di Udine un ecografo di ultima generazione. Consentirà di avere diagnosi più precise in tempi più rapidi grazie a una tecnologia avanzata applicata alla misurazione della funzionalità agli organi. Il contributo dell'azienda friulana, ha commentato il vicepresidente della regione Riccardo Riccardi, non è mai superficiale, ma va nella profondità di alcuni aspetti centrali per la società.
Perché medici ed infermieri possano intervenire in maniera efficace, soprattutto sui pazienti più piccoli, è fondamentale che la diagnosi sia precisa, puntuale e veloce. Un prezioso supporto in tal senso è garantito dall'innovativo ecografo multifunzione che il gruppo Danieli di Butrio ha donato alla clinica pediatrica dell'ospedale di Udine. La misurazione della funzionalità degli organi permette di accelerare i tempi di inizio della cura, fattore determinante per il successo terapeutico. Dennis Caporale, direttore generale dell'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale, ha sottolineato come l'apparecchiatura si inserisca perfettamente nel progetto della nuova pediatria di Udine, destinata ad essere sempre più punto di riferimento per il territorio in sinergia con le altre strutture. L'ecografo, consegnato alla presenza del vicepresidente della regione Riccardo Riccardi, del presidente del gruppo Danieli Gianpietro Benedetti e della direttrice della clinica pediatrica Paola Cogo, è l'unico strumento del genere sul mercato che dia la possibilità di fare algoritmi di intelligenza artificiale. A fronte dei risultati dell'esame ha dei modelli di elaborazione, degli algoritmi che si mettono insieme, quindi in sostanza anche pensano, che non sostituiscono l'operatore, ma pensando gli danno dei suggerimenti, sono selettivi e quindi pongono dei dati e delle deduzioni che facilitano poi la decisione da parte dell'operatore. I piccoli sono pochi, curiamoli, ma curiamoli comunque evidentemente. Poi si tratta, visto che parliamo di piccoli e di natalità, dobbiamo lavorare probabilmente con più incisività per cercare di arginare la decrescita continua. La natalità va un momentino sostenuta, quindi probabilmente nelle scuole bisognerebbe dare più importanza all'educazione della famiglia, cosa significa avere i figli, cosa significa avere figli nella cornice di una vita umana. Non posso non soffermarmi sulla sensibilità sociale di Danieli. L'intervento di questa grande azienda non è mai banale, perché quando si lavora sulla sanità, quando si lavora sui giovani e sulle scuole, quando si lavora sulla sicurezza del lavoro, questi sono segnali importanti che stringono il rapporto tra le istituzioni e il mondo dell'impresa. A fare da tramite tra il gruppo Danieli e la clinica pediatrica è stata Settembre in Vita, associazione benefica nata dall'Arma dei Carabinieri nel 2012 che ha sede a Monfalcone. A spiegare funzionamento e potenzialità dell'ecografo è la professoressa Paola Cogo, direttrice della clinica pediatrica dell'ospedale di Udine. Professoressa Cogo, una macchina tutto sommato piccola, compatta, che può raggiungere i piccoli pazienti direttamente nella loro stanza. Vediamo 4 sonde. Ci può spiegare che cosa vi aiuta a fare? Queste 4 sonde ci aiutano a capire bene come funzionano tutti gli organi interni del bambino. In particolare questa sonda ci aiuta a capire tutti gli organi addominali. Questa invece è una sonda che serve preferenzialmente per studiare il polmone e quindi tutti i bambini che hanno patologie, problemi di tipo respiratorio o di ossigenazione, e ci serve anche per capire se ci sono delle problematiche a livello muscolare o articolare o degli arti. Questa sonda è una sonda esclusivamente legata alla funzionalità del cuore. Questa è l'ultima sonda che è tecnologicamente molto avanzata, che ci consente invece di individuare con precisione dove sono le vene e le arterie dei bambini. E siccome dalle vene e dalle arterie noi dobbiamo prelevare il sangue piuttosto che fare le terapie infusive, endovenose, chiaramente una sonda con questa precisione ci dice dove esattamente è la vena e quindi noi possiamo pungere esattamente dove dobbiamo prelevare il sangue senza fare dei tentativi a vuoto e quindi fa soffrire il bambino inutilmente. Un altro aspetto importante che rende questa apparecchiatura unica nel suo genere, quindi particolarmente utile, è quello dell'intelligenza artificiale. Certo, questo è l'unico strumento attualmente presente in commercio che ha la possibilità di avere degli algoritmi interni con cui noi riusciamo a utilizzare i dati degli esami precedenti che abbiamo fatto, in cui lui riconosce che sono delle alterazioni di funzione di quell'organo specifico, e quindi se lo ritroviamo gli stessi dati quantitativi, gli stessi numeri, gli stessi reperti in un nuovo bambino che ci arriva nel nostro pronto soccorso, lui è in grado di suggerirci che possibilmente quel bambino ha quella malattia, quindi aiuta il medico a capire qual è la diagnosi.
Sono le 2 travi in acciaio più lunghe al mondo e sono state realizzate negli stabilimenti friulani della Cimolai. Misurano 170 metri e pesano 6.500 tonnellate ciascuna. Sono destinate a un'imbarcazione a Rotterdam, impiegati 1 migliaio di persone per oltre 2 anni di lavoro. Sono made in Friuli le travi in acciaio più lunghe del mondo. La Cimolai, azienda pordenonese leader a livello internazionale nella progettazione, fornitura e montaggio di strutture complesse in acciaio, ha infatti realizzato per Allseas, una delle maggiori compagnie internazionali nel campo offshore, 2 travi d'acciaio della lunghezza di 170 metri ciascuna, uniche nella loro complessità. Oltre a 1 migliaio di persone ha contribuito a realizzare questo imponente progetto, operando da tutti e 4 gli stabilimenti friulani per oltre 2 anni e mezzo di lavoro. Le 2 travi, ciascuna del peso di 6.500 tonnellate, sono state caricate sulla chiatta Iron Lady di Allseas e inviate a Rotterdam, dove verranno installate sull'imbarcazione Pioneering Spirit. Già nel 2015 Cimolai aveva realizzato altre 16 travi, seppur diverse, per la stessa imbarcazione. Si tratta di un progetto avanguardistico di complessità notevole, sia per le sue dimensioni, sia per il materiale impiegato, acciaio con grado S690. Inoltre, essendo le 2 travi parti integranti di un sistema complesso, è stata richiesta un'altissima attenzione e precisione nel rispetto delle tolleranze costruttive. Completano il progetto sistemi di outfit elettrico, oleodinamico strumentale e la gestione delle casse di zavorra che permettono la loro rotazione. Per l'azienda friulana, guidata da Luigi Cimolai, si tratta di un'altra sfida vinta. Successo ieri sera per il concerto che Angelo Branduardi ha tenuto ai piedi del Castello di Udine. Il cantautore e violinista ha chiuso la serata suonando e cantando Schiaracciule Mariacciule, il tipico ballo friulano medioevale risalente a prima del 1500. Il menestrello ha poi salutato gli oltre 600 spettatori con questa bella frase: non è mai troppo tardi per vivere un'infanzia felice. Sentiamo e vediamo un piccolo estratto. Schiarazzule, marazzule, le lusigne, le cracule, le picciule, sinicciule, di polvare si tapule, lo schiarazzule, marazzule, con la rucule, la crocule, le fantate e un trapule, il fantato un trapule. Ultimi 12 giorni di mercato per l'Udinese, che cerca di completare la rosa a disposizione di Gotti prima della partita contro la Juventus. Mentre si concretizza lo scambio con il Torino tra Beccao e Lianco, domani l'attaccante del Watford Success effettuerà le visite mediche con i bianconeri. Ne parleremo in Sport FVG al termine del telegiornale, dove oltre al mercato dell'Udinese e del Pordenone si sveleranno i nuovi gironi del calcio dilettanti, con 24 squadre in eccellenza e più di 100 in seconda categoria. Al termine dell'edizione sportiva poi spazio anche alle previsioni meteo. È tutto per questa sera, grazie per essere stati con noi, buon proseguimento in compagnia dei programmi di Telefriuli.